Sì, è grisa. Il tuo corpo si dismenticherà. Non voglio dare un nome. Non posso. Signore, abbi pietà di quest'anima perduta al limbo. La lena è accesa. Dopo che sveglia i potenzi sui morti. Un respiro. E ti debatterai. C'è molti clamis tu? Agatha. Anin. C'è chi tu ha i denti. Lascia. Lascia. Oh, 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 oh. C'è altro sottotone che tu te stai d'accordo? Allora. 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 Allora.